Il senatore del Movimento 5 Stelle Stefano Patuanelli, già Ministro dello Sviluppo Economico, bentornato a Tagadà. Buon pomeriggio, grazie per l'invito. Intanto un commento rispetto a quando finirà, il motivo per cui c'è questo scenario, no? Che tutti attendiamo l'annuncio di un accordo che non arriva. In realtà è che Netanyahu anche è in campagna elettorale, no? Perché anche lui ha dei problemi interni ed è evidente che Trump non può muoversi senza Netanyahu. La storia di questo ultimo anno e mezzo mostra questo scenario e quindi questo incide ovviamente sull'aggravare le difficoltà di un accordo già difficile. Dopodiché io credo che in questi anni gli Stati Uniti si sono rafforzati enormemente nel gestire l'energia del mondo. Cioè il dato oggettivo è che da un lato quello che è accaduto in Ucraina con l'invasione russa, e dall'altro il Venezuela, poi Iran, adesso non volevo fare l'elenco come Salvini, mi scuso, ma hanno portato gli Stati Uniti ad avere un'egemonia pressoché totale rispetto alla gestione dell'energia da fonti fossili. E questo perché è funzionale ad avere un vantaggio sulle nuove tecnologie, perché le nuove tecnologie sono fortemente energivore e hanno bisogno del controllo dell'energia per poter essere sviluppate. E però se quello è chiaramente l'interesse di Trump, che lui persegue con ogni mezzo, il punto è in che cosa si traduce per noi? Per noi si traduce in un grosso problema, perché è del tutto evidente che l'Europa nel suo complesso rispetto al tema dell'energia ha una dipendenza complessiva che per noi è molto forte come paese, per l'Europa è un po' meno forte, ma c'è. Ed il problema però reale è che l'Italia ha affrontato questa fase con una debolezza economica dell'economia reale, figlia di 4 anni di assenza di sviluppo economico, di totale mancanza di visione sulla crescita, che hanno creato un problema serio. Cioè non è colpa della policrisi di cui ha parlato Giorgia Meloni questa mattina? Le crisi però, voglio dire, storicamente qualsiasi governo, anche poco non così duraturo come questo, le ha affrontate, no? A me è capitato di fare il Ministro dello Sviluppo Economico mentre affrontavamo il Covid, non è che sia stata una passeggiata. Hai avuto anche 200 miliardi di sforamento e 200 certamente miliardi dal PNRR. Arrivo anche al tema europeo, che sicuramente non è indifferente, non è indifferente l'atteggiamento dell'Europa, che secondo me oggi sta sbagliando enormemente. Me la fate sentire Giorgia Meloni? Arrivo, così almeno capiamo di cosa stiamo parlando, perché stamattina era a Confindustria e ha detto, fatemela sentire. La crisi iraniana che sta chiaramente producendo effetti dirompenti sui costi per le famiglie e per le imprese e sulla competitività dei nostri sistemi produttivi sono chiaramente circostanze che sfuggono al controllo degli Stati membri della UE e che giustificano, dal nostro punto di vista, ampiamente l'estensione della flessibilità già concessa per le spese in sicurezza e difesa anche agli investimenti necessari a far fronte alla crisi energetica per attenuare l'impatto che la chiusura dello Stretto di Hormuz sta avendo sulle nostre famiglie e sulle nostre imprese. Non si tratta di essere autorizzati a fare nuovo debito a livello nazionale, si tratta di allocare al meglio quello che è già previsto. C'è la policrisi, l'Europa ci deve dare il margine. Io però mi permetto di dire che oggi alcuni vincoli europei sono legati al ReArmEU, che il Presidente del Consiglio Giorgia Meloni ha sottoscritto, all'aumento delle spese militari al 5% NATO, che il Presidente del Consiglio ha sottoscritto, e al nuovo patto di stabilità che il Presidente del Consiglio del nostro Paese ha voluto e sottoscritto. Ora, forse qualche piccolo errore di strategia è stato fatto. Ricordo che c'è un vicepresidente della Commissione che si chiama Raffaele Fitto, persona che io stimo personalmente per tanti motivi, e che però quando è stato eletto vicepresidente si diceva finalmente l'Italia ha un vicepresidente di peso con un portafoglio enorme. Che può dire la sua voce, eccetera. Oggi andiamo a battere cassa. Far sentire la sua voce. Onorevole Osnato, sì. Perché appunto va bene l'elenco delle difficoltà, però può anche magari dire abbiamo sbagliato su questo. Che no? Patuanelli dimentichi che tutte le sottoscrizioni fatte dal Presidente del Consiglio Conte, ma a me interessa poco in questo momento. Vedi, oggi non so se avete il video anche di questo, il Presidente PNRR Meloni, abbiamo sottoscritto. il Peloni. Non farcela significa che voi in qualche modo, vi dovete rifare, cioè alla fine vi rifate sui consumatori?
Dovete alzare i prezzi? Mi faccia capire. Sì, per forza, però molte volte non dipende da noi, insomma. Io ho una macelleria, faccio vendita diretta, quindi per un minimo ho aumentato i costi e quindi il consumatore finale vede un piccolo aumento, però questo piccolo aumento purtroppo non riesce a sopperire tutti gli aumenti che ci sono stati, che noi in prima persona abbiamo subito e che purtroppo ad oggi stiamo lavorando sulla parità. Cioè costi e ricavi siamo sulla pari. Però, Senatore Patuanelli, mi pare di poter dire che da una parte c'è che se non hai le spalle larghe rischi di saltare, questa mi pare una questione, e l'altra è che i prezzi del carrello, che già sono prezzi che stanno aumentando, aumentano ulteriormente perché loro in qualche modo devono provare peraltro con un problema, perché l'allevatore diceva io ho anche una piccola macelleria e riesco a gestire con aumento di prezzi. Molto spesso il problema del settore primario è che troppo spesso chi vende il prodotto non fa il prezzo, è l'unico settore produttivo dove il prezzo lo fa qualcun altro, quindi anche un aumento del costo finale non è detto che arrivi al produttore primario che coltiva le pere, le ciliegie o altri beni, perché è una filiera molto complicata quella agricola, dove il valore aggiunto si distribuisce molto male e dove spesso è raccolto quell'aumento dalla grande distribuzione e dalla trasformazione. Al produttore primario restano sempre le briciole, quindi in questo momento anche un aumento del costo del prodotto finito non significa che vada ad aiutare le situazioni come queste.